Il mio cuore è per te. Il mio cuore è per te. Onda su Onda. Torni tardi anche stasera? Mi dispiace, cara. In questo periodo devo lavorare molto. Capisco. Ti ho lasciato la cena nel frigorifero. Tornerò per il bacio della buonanotte, d'accordo? Perché non vieni con noi? È così una bella giornata. Dai, sarà divertente. Nonno! Scusa, non volevo spaventarti. Ha paura del mare. Gli ho chiesto tante volte di venire, ma è più forte di lei. Ci vediamo stasera, tesoro. Fai la brava. Veloce, ti va? Coraggio! Va bene! Io mi chiamo Flo e lui è Magic! Io sono Annabelle! Tutto bene? Sì, è solo che non amo il mare! Ma come fa a non piacerti? È così bello! Mi fa paura, non riesco nemmeno ad avvicinarmi! Mi piacerebbe accompagnare mio padre. Lavora su quel peschereccio, ma non ce la farò mai a salirci. Magic, dobbiamo parlare. Il messaggio è chiarissimo. Le serve un cucciolo. Forza, che cosa aspettiamo? Io sono pronto. Spero non ci veda nessuno. Io e il mio cucciolo ovunque insieme. È solo questo che voglio. Io e la mia padroncina per sempre insieme. È solo questo che voglio. Bentornati, amici. Non ho il braccialetto. Come mai sei qui? Sono qui per questa bimba. Si chiama Annabelle. Parlaci di lei. Beh, ha molta paura del mare. È chiaro. Il cucciolo che fa per lei deve essere uno che non ama il mare. Sì, potrebbe avere una sua logica. Lo so. Una logica troppo semplice. Semplice e scontata. Ah, non sono mai contente. Avanti, non perdiamo altro tempo. Ehi, ma perché ridi? Perché è una bella giornata. Mi sa che fra un po' piove, guarda che cielo. Voi due non capite niente. Flo ha un cucciolo da far nascere. Noi un'occasione per toglierle il cuore dell'amicizia. Quello è il cucciolo prescelto? Che ha di strano? Pensi di essere più bello di lui? Finiscila! Basta perdere tempo, andiamo. Sappiamo dove cercarlo. No, aspetta, prima dobbiamo raccogliere una cosetta nella palude. Sento che questa è la volta buona. Flo, non vorrei essere nei tuoi panni. Che guaio, non succede niente. Sta tranquilla, ricordi, l'altra volta la cucciopedia ha funzionato quando ci hai parlato della bambina. Già, ma ho detto tutto quello che so di lei e la cucciopedia non ha battuto neanche un ciglio. Padroncina, non è colpa tua. Che facciamo? Purtroppo non abbiamo nessuna idea di come funzioni esattamente la cucciopedia. Già, nessuna. E mai l'avremo. Evviva l'ottimismo! Povera Annabelle.
Io capisco cosa prova. Continua a parlare. Cosa intendi quando dici che la capisci? Lei vorrebbe stare di più con suo padre, proprio come io vorrei stare di più con la mia mamma, che vive in un'altra città. Ci siamo! È lui, il prescelto. Ora dobbiamo solo sfruttare il nostro vantaggio su Flo e preparare una trappola che non le lasci in scampo. Giusto! Ma come facciamo? Sarà un gioco da cuccioli, grazie alla mia idea. Non sarà faticoso, vero? Più veloce, forza! Per andare più veloce ci vorrebbero delle pinne. Già fatico a nuotare, non peggiorare le cose con le tue domande. Basta, fermi qui, va bene. Cosa sono? Semi della palude. A cosa servono? Lo vedrete, adesso è meglio filare prima che i semi facciano effetto. Sono molto, molto pericolosi. Ah, oh, sì. Dove sono i delfini? A quest'ora di solito vengono qui a giocare. È il loro luogo preferito. Sono arrivati! Ehi, voi, laggiù! Ehi, stiamo dicendo a voi, sono delfini! Sono troppo lontani, è inutile. Non sentono. E allora, cosa facciamo? Nuotiamo! Su, venite! Oh, mamma mia, quanto è freddo! Sai, a noi gatti l'acqua non è che piaccia molto. Ah, non preoccupatevi. Voi andate a cercare una goccia magica per attivare la fontana. La troveremo, vedrai. E adesso viene il bello. Dai, non farmi il solletico. Non sono io. E chi è? Aiuto! Aiuto! Che succede? Padroncina, no! Le mie zampe! Non ce la faccio! Perché si agitano tanto? È come se avessero le zampe bloccate da qualcosa. Non da qualcosa. Dalle alghe, i semi della palude che ho gettato in mare le hanno fatte crescere a dismisura. Sapevo che avrebbe funzionato. Kraki, adesso tocca a te. Torna con il cuore. Sarà fatta! Aiuto! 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 Ehi, venite qui! Ricevuto! Forza, ragazzi! Andiamo! Attenti a quello che tagliate. Meno male che siete intervenuti. Grazie. Mi chiamo Swimmy. Non devi ringraziarci, è stato un piacere. Potresti aiutarmi? Vedi, sto cercando un cucciolo di delfino. Beh, dimmi tutto mentre ti do un passaggio a riva. Forza, sali! Ma chi è il delfino che cerchi? Uno che sia così coraggioso da convincere una bimba a non avere paura del mare. E sono quasi sicura di averlo già trovato. Stai parlando forse di me? Bravo, come l'hai capito? Sei pronto per un viaggio stupendo? Mai stata così pronta! C'è una strada che porta lontano. Eccoci qui! La goccia magica, Flo. Siete state bravissime. Oh, figurati. Non c'è traguardo impossibile che hai un amico vicino a te. Eh? Non ha limiti la fantasia con te. Che inizi la cerimonia della nascita. Questa è un'amicizia magica. Let's go.
Ehi, e tu chi sei? Stai chiamando me? Oh. Ehi, sono in acqua! Ho superato la paura dell'acqua, ce l'ho fatta! Questo è il giorno più bello della mia vita! Ci sono riuscita grazie a te! Vorrei accarezzarti, ma ancora non so nuotare! Non avevo mai avuto un amico come te! Guardate, è apparso un altro pezzo del puzzle. Sembra l'orecchio della principessa Ami. Se il puzzle le permetterà di tornare, non vedo l'ora di completarlo. Ce la faremo. Sì, se avremo la forza di restare calmi e concentrati e continuando a fare ciò che stiamo facendo. A proposito, grazie, Flo. È un piacere aiutarvi. La principessa ci manca tanto, ma siamo stati fortunati a trovare te. Già, sono d'accordo anch'io. Adesso dobbiamo andare, ci vediamo presto. Magic, sei pronto per tornare a casa? Non voglio mai più sentir parlare di alghe. Hai avuto paura? Beh, è stato difficile. Tu hai due gambe, io ho quattro zampe. C'è poco da ridere, avevo addosso il doppio delle tue alghe. Che ne dici di un bagno? Non far finta di niente, ho ancora... Oh, stai pensando alla principessa, vero? Lo so, dovrei essere contenta, ma non ci riesco. Se penso ai pericoli che Ami potrebbe correre. Sparisci! Ma ce n'è abbastanza per tutti. Per tutti, abbastanza per noi, ma non per te. Quanto potrò resistere ancora senza mangiare? Sempre con me.